Ma che sta facendo? Volevo solo salutarla Salve George Pemberton Serena Shaw Credo che dovremmo sposarci Non avrei mai pensato di trovarti Non avrei mai pensato di trovare qualcuno E quanto è tuo? Nostro Mi piacerebbe sapere cosa ne pensa di questa nostra operazione Credo che vi siate presi nove mesi per un lavoro che ne richiede sempre Cerchi una moglie o una soggia? Entrambe Temo che sia incastrato in una situazione senza fuga Il mio futuro e tutto quello di cui abbiamo parlato sarà perso Avevamo promesso di dirci tutto Non volevo spaventarti Non sono quel tipo di donna Non sei più lo stesso Qui l'unico che è cambiato sei tu Mi dimenticherò di tutto Tranne che di noi Hai un figlio Stai mentendo Vorrei parlare con sua moglie C'è stato un omicidio la notte scorsa Devi scappare il più lontano che puoi Stai tradendo te stesso Tutto quello che hai fatto L'hai fatto per noi Non posso perderti Non posso perderti Non posso perderti Non posso perderti Grazie a tutti